Ciao a tutti che mi seguite di Facebook, di Youtube, di Instagram e di Twitter. Mi seguite anche su Twitter. Volevo fare l'augurio a mio modo per la festa della donna. E questa poesia si intitola Mimosa. Adesso ve la recito. Mimosa. Mimosa che nasci da un albero in fiore, come un frutto che profuma di quasi primavera. Quando ancora è inverno, fatto di palline gialle, come il sole, che scalda il ceno e gli occhi di donna, che è madre, figlia, nonna, contadina e suora, dorata come perle di stelle, dove gli angeli si posano come il profumo di Mimosa si posa nel viso dolce di una donna. Ecco. Questa è la poesia. Se vi piace, mettete tante visualizzazioni fatte di questa poesia, fatela circolare in tutto il mondo e condividetela tra donne. Anche un uomo può condividerla a una donna, se è la sua donna, se è la sua donna, oppure figlia, oppure madre, oppure nonna, capito? O se è sua zia, insomma. è per tutte le donne del mondo questa poesia. E mettete tanti mi piace e commentate. Ma commentate sul contenuto della poesia, no su come la recito, su come l'ho scritta, capito? perché non siamo perfetti. Non siamo tutti perfetti, quindi abbiamo le nostre lacune. Ecco. E scusate la voce, ma non sto tanto bene. Ecco. Ciao a tutti e un bacio a tutte le donne.